Salve a tutti Blazers e benvenuti in queste nuove Pot Wars in compagnia di Zaffiro Ciao, abbiamo tutti la skin, raga, che figato Ciao Che bello E di Smeraldo, io sono Rubino, raga Abbiamo fatto un trittico di... Che poi sono i tre giochi Pokémon in terza generazione Sì, quelli dei miei preferiti Che bello Zaffiro è blu e io non so come sono, ragazzi Tu sei un ragazzino normalissimo, speciale Tu sei un tipo biondo, carino, devo dire anche gradevole Beh, tanto Un bel ragazzo Ma sei un bel ragazzo Grazie, Tano, mi emozioni quando fai così Sì, bardo volentieri, però devo andare a prendere la Prismarine Ok, io invece sto andando al piano di sopra Nooo Mi è caduta una cuffia Una cosa Ma che cazzo vuoi? Il mio video, ma come ti permetti? Ma la Prismarine dove sta? La Prismarine sta... Ma come sta andando in basso? Ma la Prismarine è qui dietro? Che scemo, Tano Vabbè, ma potevate dirmelo però Bomber vero, Tano Allora io prendo subito Una spada Prendo una... Se mi sentite parlare in passato, perché sto mangiando gli M&M's Quindi... Io sto già andando al centro a prendere un po' di cose, raga Ragazzi, ma come si va dietro? Non è un placement, che avevo fame Eh, io voglio attaccare subito dall'alto, raga Stop Io qua darò poi una spada Ehm... Qualche materiale o extra Ma io sto bardando, cosa vuoi? Io ti vado a prendere un po' di cose Una cosa, perché vuol dire che in alto guarderanno meno Io vado ad attaccarli dall'alto invece Sì, ci può stare come cosa È un'ottima tattica Comunque non lo faccio più La cosa che mastico Mentre devo parlare perché Vi giuro che sono in difficoltà Minchia Questo sta arrivando come una lumaca Praticamente, quindi Allora Perché c'ho l'autojump? Ma chi te l'ha chiesto? No, reset case Via Dai, ho fatto una cagata Fa niente, ho sbagliato Fa niente, raga Sto attaccando Basta, adesso ho finito di masticare Non lo so Sto andando verso un team avversario L'isplus Troppo strano vedere in chat Ha ucciso Smeraldo Cioè Che fai il Smeraldo pure? Che mai fa? È vero, è Smeraldo Perché noi siamo nel team jungle Che cosa ignorantissima Comunque ragazzi Salutiamo i veri Smeraldo Rubino e Zaffiro Che probabilmente Cioè, sicuramente sono italiani Perché È un nome italiano alla fine Quindi magari Magari Per qualche ragione Vedranno questo video E diranno No, ma quello sono io Sì, sei tu Ho preso il tuo corpo Mi spiace Ma ho detto così no Ma tu stai attaccando Sì, sì Sono sopra Ma allora perché nessuno è ancora morto? Il problema è che loro Qua sopra ci sono venuti Marci avrebbe Ma in che senso aspetta? Eh, c'è una roba tutta bianca Quindi si scivola? No, penso che siano i blocchi di quartz in realtà Tranquillo Adesso sto pontificando verso il pot Degli spruce Marci, ma riesci a portarmi dei materiali? Ah, ma sono gli spruce che ti hanno ucciso? No, i birch è impossibile Ah, peccato Vabbè, sti cazzi Ciao spruce Ciao Buongiorno No, ma c'ha già l'arco Mi sta... Mi sta boh spammando Raga, mi sta boh spammando Vabbè, a me non l'hai ucciso il pot Ok Allora io mi metto qua sotto Così se tu vieni qua sotto Ti posso uccidere Vieni qua E ti uccido, merda No, niente Mi ha boh spammato Mi ha boh spammato Ok, però sono... Sono nudi C'è troppa gente Allora io adesso non ho nulla da perdere Quindi se prendo la... La roba Posso andare al centro E cercare di prendere il materiale Allora devo passare da sopra O se no posso... Passa da davanti Passare... Vabbè, dai raga, sti cazzi Potrei anche passare da sotto in realtà Se noi facciamo un ponte da sotto Vado direttamente Cosa fai? Che stai facendo? Guarda lì No, via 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 Zaffiro perché è proprio qui Ti si è messo in mezzo alle palle Ah, sono saliti Eh, beh, hai ragione in effetti Raga, dato che io ho fatto sette stack di blocchi Qualcosa del genere Mi sa che io eviterò Di venire al centro Ma vado ad attaccare gli altri Vado dall'altra parte in alto Ho fatto la merda Ho fatto un po' troppi di stack L'innappato mentre aveva ucciso un'altra Hai fatto bene, guarda Infatti è la cosa giusta da fare Io ti butto qui un po' di blocchi Perché tanto non mi serviranno mai Ti prendo volentieri Oh mio Dio Ne prendili tutti quanti, Tano Mamma mia Raga, ho bisogno di cibo Sono al centro con sei cosi Ma ho bisogno di cibo Che l'ho finito, purtroppo Eh, eh Non so come aiutarti Intanto salutiamo Luke2304 Che esce Premio sportività Mamma mia Ciao proprio Ciao, ciao Ciao, ciao Allora, raga Io sto attaccando i birch in questo momento, ok? Eh, ok Mi raccomando i birch Perché sono messi molto bene Hanno veramente Secondo me hanno tipo l'arco con flame Te lo dico subito Va bene Non è quello un problema L'importante è arrivare da loro Senza farsi vedere Ok Spero non se lo aspettino Eh, ma se poi non li uccidi Eh, man Io provo ad ucciderli Eh, man Dai, erano i man Ehi, man Ehi, man Allora La cosa È orgoglioso di te No, no, no Sono morto Come sei morto? Ha laggato Ha laggato Ha piazzato un blocco Il blocco è scomparso Sono caduto giù No Niente Eh, blocchi Blocchi Netherstar Chi è questo? Oh, oh Oh, chi è questo anche Ehi Buttalo giù È morto L'ho ucciso È morto È morto per sempre Era quello che c'era al centro Che importunava a me, raga Ma è venuto a salutarmi L'ho ucciso Ma povero Come l'hai ucciso? Ma pensavo Non capivo chi era L'ho ucciso Ho reagito L'ho ucciso E è morto per sempre Ah, pur Eh, mi spiace zio Però se è venuto un po' di cattiveria E ti ho ucciso Ti ho preso altre cose dietro Grande, grandissimo Allora Mi faccio l'armor Fatta bene Già che ci siamo No, non ce l'ho fatta Tre cristallo sì però Ok Vabbè, allora Io adesso cerco di Attaccare Come me Avversario Cosa succede? Cosa hai? Io non mi scappi Qui mi fai venire paura Ha trovato un sacco di mattone Secondo me Secondo te, Tano? Cosa Non lo so Non so cosa pensare Quanto ne hai? 32 Iiii Ce li hai i blocchi, vero? Dimmi che hai i blocchi, Marci Dimmi che hai i blocchi Pochi Pochi Provaci Metano, se mai recuperalo te Non ho blocchi Non è vero Il problema è che qualcuno deve aiutarmi Perché se dall'alto mi vedono che sto salendo Mi buttano giù Ma dov'è che sei? Questo è un problema Mi vedete? No, io sto facendo un pillar davanti a voi Aspetta no Sì, no, fermate Non salire, non salire C'è uno al centro Mi ha visto Marci Minchia, minchia, minchia Minchia, ma sta andando di merda Ve lo giuro Io sto attaccando dall'alto i berci da un'ora Non mi hanno visto Continuo a cadere Per il lag e per le minchiate Vieni qua Datemi i blocchi al volo I blocchi Io non c'ho più nulla, sono morto Allora Ce la facciamo ad andare sto giro Eh, senza morire Tanto ma te ne abbiamo giusto per sapere Ma ragazzi l'avete trovato qui Eh sì, ma io non me lo piglio, raga Vabbè, io faccio un accesso e lo butto qua dentro Nel senso, non è che faccio Fai un accesso che conviene Allora Andiamo Su Sto risalendo Ce la possiamo fare Questa volta è la volta buona Ok, io più o meno mi sono anche sistemato Quindi posso più o meno Ok, ho ucciso Danny Grande, grande Era messo bene lui Quindi ci sta a bordello Allora Io adesso sono qui Ho paurissimo ad andare però Perché ogni cazzo di volta Mi toglie i blocchi di sotto i piedi Ma vado piano piano Magari non succede nulla Eh ho capito Vado piano piano Ma se mi toglie i blocchi che ho piazzato Non è che mi mollava lo shift Mi ha tolto i blocchi che piazzavo Sì sì, capito Anche a me è capitato Però, cioè Cazzo Mi sta venendo un hype atroce Cioè io devo andare Ho bisogno di andare Non posso mettere un blocco alla volta così Cioè se questi mi vedono Alla fine Mi ha beccato uno Non so chi fosse Ah Umbrown girl Ok, sì Stava bardando da dietro Che top Che top Simo Ti sto facendo qualcosa Tutte e tre le ho uccisi Tutte e tre Davvero? Sì Io sono nella loro chioma Adesso Occhio Simo Sì sì Zitti zitti Cioè zitti Potete anche parlare Cioè per dire Se mi dici zitti Eh ragazzi Eh ma è perché c'ho l'hype È un problema È come se ci sentissero Noi abbiamo dei punti sopra Però io non so se l'avete fatti voi oppure no Gli ho fatti io Tano Tranquillissimo proprio Eh ma se li usano gli altri Questo potrebbe essere un problema Ma io i team laterali Li sto eliminando Così poi andiamo dalla caccia Ma perché lo spruzzo che si è eliminato Era quello accanto a noi? Lo spruzzo che ho buttato giù Sì era accanto a noi Ah Ok sono qua Raga hanno bardato anche fuori Lo sapete Hanno bardato tutto Eh sì lo so Ti ho fatto la spada apposta Hanno fatto bruttissimo Io li sto Li sto praticamente Boss spammando E uccidendo Ok io sto cercando di entrare Qua hanno bardato benissimo Esternamente Devo dire che Hanno fatto un ottimo lavoro Però io sto Per entrare Lo stesso Quindi qua ci chiediamo dietro Con Un altro è uscito È uscito solo perché Lo uccido E' rimasto solo Umbreon Ah perché li stavo spammando? Ma cosa vuol dire? Stavo tenendo il centro Alla fine dai Guarda qua il rosso Cosa sta facendo Tristissimo Come cosa Ok raga Io ci sono quasi Qua hanno bardato davvero bene Occhio che è passato il rosso Sì sì tra L'ho ucciso L'ho ucciso Ok L'ho preso per sbaglio Non volevo neanche romperlo subito Però l'ho rotto Se passi verso la chest C'è Umbreon Il problema è che sta arrivando Sta arrivando Il problema è che Io sono ancora dentro il nucleo E per uscire ci vuole un po' Ah perché ha bardato tutto bene Esatto Ha bardato troppo bene Perché ti do una mano? Sì sì Magari inizia a venire anche te Eccola L'ho trovata L'ho trovata Sto combattendo E' messa meglio mi sa E' messa decisamente meglio di me Se la sta giocando male Ok vai Ci siamo Ci siamo Beh perché Stavo laggando mi sa Ok mi sta Mi sta per uccidere Ho laggato brutalmente Grazie Grazie Marce Me l'hai tolta Ok Arriva una caccia al centro Dice il bontano Mi serve al volo Mi ho fatto un po' di paura Ok bravissimo Bravissimo Siamo noi contro due Mi serve al volo La carne Ok A questo punto Io completerei Quasi il giro qua Sapete Per cui se io mi prendo Altri materiali Li vado a tenere Come ho tenuto gli altri Vai a tenerli Sì Assolutamente Mi faccio Un po' di materiale E poi vado su E niente Li uccidiamo da dietro Ma ci vorrò stare tanto Che forse hanno l'arco Quelli là Io adesso mi armo bene Che mi stava Ah Quindi magari non serve neanche Che Ah ciao Tano Ciao Zaffiro Uno si è suicidato Adesso per sbaglio Ok Ma c'è posso venire frontalmente Quindi Sì baci di cattiveria Vai andiamo frontalmente Raga No mi butta giù Mi butta in giù Con la Sì sì Occhio alle collisioni Ok uccisi Ok È uscito Ah no non è uscito No non è uscito È morto Dove sei? Tieni tieni lì Sto arrivando Sto arrivando al centro Cioè al centro Non ce l'ho mai venuto Ci vengono solo come Come passaggio Mi fa morire Che si ammazzano Adesso Allora gli spacco un po' Il ponte Così si ammazzano Ah ma loro sono lì Che si buttano Allora io posso Dunque hanno bardato bene Magari Li entro dall'alto Lo stesso Che Vabbè dai facciamo Ma sì Da dietro entri meglio Perché mi hanno bardato Da dietro entro meglio Perché mi hanno bardato Questa segnamola Le massime di metano Ti faccio divertire Un po' anche a te No gliel'ho tolto io Il ponte Ma perché glielo rimetti Raga sto buildando Con la handstone Sto buildando Con la handstone Raga Beh perché no Di lusso proprio Lasciali Tano Tano lasciali stare Che ti buttano giù Allora Raga Mi sto collegando Da dietro Nel loro pot Raga posso dire Una cosa fighissima In questa pot Orse l'hanno presa Tutti da dietro È vero Cioè È una cosa impressionante Perché adesso Perché adesso raga 3 2 1 Boom Vai veloce E vanno giù Esco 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 No ci sono le ceste Davvero si sussidono Anche l'altro La sportività La sportività Mi sono buttati del vuoto Quindi ragazzi Questa è stata la pot wars Della settimana Abbiamo rotto Tutti quanti i pot Entrando dall'uscita Dall'entrata Dal terrazzo Dal balcone E praticamente Il consiglio è questo Guardate meglio La parte esterna Come ha fatto il secondo team Ma comunque controllatela Se no arriva Eren E Vi entra No che brutta cosa da dire Ma infatti Ma che cazzo stai dicendo Quindi ragazzi Mi raccomando E soprattutto Se perdete il pot Non buttatevi Perché fate una figura di merda Perché voi non sapete Che noi siamo disghisati Ma vi ho registrato E avete fatto una figura Pessima Quindi per piacere Giocatevela Perché Altrimenti Siete delle persone brutte Quindi ragazzi Noi vi salutiamo Un saluto da Eren Siete delle persone brutte Siete delle persone brutte